Un piccone da cantiere usato come un'arma, colpi violenti, vetrine in frantumi, vetri ovunque. È il raid messo a segno domenica sera alle 20:30 alla stazione di Longarone da due ragazze minorenni, bellunesi, incensurate, di buona famiglia. I fatti sono gravi. Dopo aver distrutto gli ingressi della stazione, l'assalto è continuato al bar all'interno. L'obiettivo? Rubare tabacchi e alcolici. Ma l'allarme ha fatto precipitare il titolare e a quel punto che la situazione è degenerata. Le ragazze hanno iniziato a tirare al suo indirizzo schegge di vetro per poi spruzzargli sul volto ripetutamente il liquido per la pulizia del bancone. Sono prontamente giunti gli agenti delle volanti che le hanno tratte in arresto, le hanno sottoposte a perquisizione e nello zaino di una delle due è stato rinvenuto all'esito della perquisizione un pugnale di 34 centimetri di cui 21 di sola lama. Le accuse sono pesantissime: tentata rapina impropria aggravata in concorso, danneggiamento, lesioni aggravate e per una delle due anche porto abusivo d'arma. Dopo l'arresto, le minorenni che non erano sotto l'effetto di droghe o alcol sono state trattenute a domicilio fino all'udienza di convalida davanti al giudice della Procura dei minori di Venezia, che ha confermato la misura e disposto per entrambe lo stato di libertà. Non possiamo e non dobbiamo considerarla una bravata, dice il questore di Belluno Roberto Della Rocca, preoccupato per la dinamica, la durata e la violenza con cui l'episodio è stato commesso. Emerge una scarsa percezione del rischio e una poca consapevolezza delle conseguenze delle azioni che loro compiono. Su questo dobbiamo lavorare in maniera, come sempre abbiamo fatto, con un approccio integrato, educativo e preventivo. Ecco perché lei dice non dobbiamo puntare il dito. Assolutamente sarebbe un errore, anche perché non c'è nella realtà bellunese che conosciamo molto bene una disorganizzazione sociale, scolastica, assolutamente non è nemmeno questo il caso. Però la riflessione del mondo adulto dobbiamo sicuramente farla. Un intervento che guarda alla rieducazione, quindi, ma che non cancella la gravità dei fatti. Le famiglie, sorprese e incredule, saranno ora chiamate a rispondere anche sul piano economico. I danni alle strutture sono ingenti e dovranno essere risarciti. Una vera e propria tentata rapina attuata in modalità estremamente violente. Questo è un dato che ci fa riflettere, perché un giovane che infrange la legge non sta solo commettendo un reato, ma sta comunque mettendo potenzialmente un'ipoteca sul proprio futuro, precludendosi potenzialmente concorsi di lavoro e altre opportunità.